Per quale motivo si deve fare... Che male c'è? Era una volta, una volta, a 3 erdauro, adesso non più. Ma che ha? Minchia, quanto è tizzato il tuo cane? Ma è incazzatissimo stasera. Sei incazzatissimo stasera. Sì, è quello che ho detto, il barisparmio di 400 milioni, mi t'avevo tippito che sei bravo a giocare a giocare i visi. Non so che vuole adesso. Ma è per dire... Madonna, Dardus, cioè... Calmalo. Chillalo. Per dirvi... Vi rendete conto che ho giocato 91 champion? Nel 2020? Come ranked? 91? Se apro la lista di campioni giocati dalla maggior parte delle persone che sta sopra il diamond, se è più di 10 è ammirevole. Dai, no, più di 20. è ammirevole. No, ma non fa differenza, raga. Cioè, non me ne frega letteralmente niente dell'elo. Non mi frega di salire. Voglio giocare a un gioco che mi piace. Non volevo essere offensivo. No, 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 lo so, friendly peeps. Il discorso è... Sì, sì, è quel classico cosa... Sorridi perché è successo. Non... Non c'eri, vero? Sì, lo so. Eh no, non c'ero. Che due, ma... Chi l'ha presa? Lo siamo. Beh, da te che la pensi così ti invidio? Ma che mi arrabbio quando si gioca... Ma che... FF 15. È una kill su l'usia in questi quelli... Una kill su l'usia è una di carry. Infatti sì. Young old df already. Lol. Ah, cacchia. Bonk. Cazzo che bello la pizza. Cacchia. No, ho perso il minion. Ho perso la linda, Arthurs. No, no. Ho perso i due, no! Adesso ho perso la linda. No, no. Come c'è il collegio. È finita. Ho preso una marea di minion ora. No, vabbè. Non ho parole. Ho perso tipo il 7 minion. Non ironicamente, proprio 7-7 precisi. Bravo. Andre. Ma perché non mi aggredisce sto ecco? Cosa fa? C'è a caso? È super passivo sto ecco e non capisco il perché. Che succede? Non hai visto come si è salvato Malfay? Ma Nocturne ha intenzione di gankarmi? Che sono sotto la torre di Ekko? Oppure... Oh, cacchia. Ok. Infatti sto aspettando solo questo. Ah, è topside. Eccolo. Ho visto, l'ho visto. Me l'ho beito, eh? È a livello 3, è a livello 3, è a livello 3. L'ho beito, l'ho beito, l'ho beito, l'ho beito qua. Ok, ci vado di dietro. Ci vado qua io. Lo so, lo so. Vai su. No, porca troia. Dov'è il tuo danno? È tutto il cane. Lo ammazzi? Lo ammazzi? No. Ah, peccato. Dovei tirare subito il ghost allora. Probabilmente sì. Sì, dovei tirare subito il ghost. Peccato. Ah, se rimane lo divo, quindi. No, non penso che rimanga. Sarebbe stupido. Ah, ok, ha tippato. Eh, merda. Vuol dire che lui prende... Eh, non è quel... No, perché non ti ti trasporti quando la vuoi sotto la torre avversaria. Cammini. Il discorso è un altro. È il fatto che lui prenderà molta più esperienza di me. Eh, ora ti riganco, tanto lui non è il flash. Porca droia. Ah, c'è un abitor. Voi a stall 5. Cioè, ma proprio una letta differenza di livelli. Mezza barra. Arrivo, mi... Quando vuoi, vacci. No. Ok. Abbiamo avuto sfiga nel... Scusa, davanti. Ah, no. Aspetta. Non ti volevo fregare, exp. Ah, tranquillo. Tanto lui non è il trasporto. Ah, no. Naku, torna il bot. Naku, torna nella mia giungla, probabilmente qua. È qua, è qua, è qua, è qua. Arrivo. Sei un po' morta, amico mio. Vado back. Peccato, ho perso il carretto. E anche la placatura. Fuck my life. No, devo andare back. Devo andare... Dovevo rimanere là, a pushare. Qua ho fatto un paio di errori. Penso che ho costato 200 gold di risorse. Ah, beh, dai. Io sono al 6, nocturne al 4. Eh, più che altro dovevo rimanere per l'esperienza. Infatti adesso... Siamo alla pari, pari, proprio. Potevo prendere un leggero vantaggio di exp. Nocturne al 4, tu hai detto? Io... Quasi al 5. Attenta, nocturne al mid, poi. Dovrebbe essere qua. È top. Ideal 5. Come è top? Che cavolo ci fa? Non lo so. Meglio per noi. Mi vado a prendere tutta la sua bot lane. Allora, tanto qua e qua. Sì, sì, no, ma me ne sto andando. Giro con te. Eccolo. Ma l'hai visto? L'hai visto? Stai continuando a fightare. Sono un millio leader di esperienza su E. Ecco, assurdo. Eh, infatti... Mi devo fare la bot lane. Forse era meglio drago. Vado su Lux, poi? Pensavo di essere molto più lontano. Madonna che danno tiri. Vabbè, la fai da sola. Vai. Jungle Diff. Palette. Mi sembrava ci sto mimare un po'. Allora l'avevo scritto pure io, vedi. All'esimente Jungle Diff. Dai, doldi. Doldi. Oh, è qua. È qua notturno. Sì, sì, lo so, tranquillo. All'ulti, ecco. No, arrivo mid. Perché non ha l'ulti, ecco? Ma che cazzo ne so io? No, porca troia. Eh, ha fatto lo scatto. Ha fatto lo scatto. Volevo spingerlo indietro così che avresti avuto più tempo per... Eccolo qui qua. Palesemente Jungle Diff. Malfight ha rotto i coglioni a morire. Perché non si vede il clone di Ecco? Eh, non ce l'avrà. Arrivo, amico. Arrivo. Non vedo. Arrivo anch'io. Stiamo arrivando i Bard. Stanno arrivando alle spalle. Oh. Dove ho oltre la torre. Bella, però. No. No. Buttada. Ok. No. No, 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 no. Arrivo. Aiuto! Dove sei? Pensavo fossi un po' più vicino. Ti prego ammazzalo, ti prego ammazzalo! Nooo Non ha più niente, quindi puoi seguirlo Nooo Ho l'autizzare Non gridare, Darthus Bonk Bravo, bravo, bravo Vattene, vattene Bellissimo, è stato bellissimo L'ho visto ed è stato bellissimo Ah, cazzo Ah, Plattelo! Sì, Mercury Vabbè, in realtà devo fare probabilmente Dead Dance o Dead Man's Fine Eh, cazzo Sta arrivando, no, non sta arrivando mal, aspetta, ha pingato e poi è tornato indietro Aiuto! Che danno Eh, beh, sì, sono fragilissimo, al punto Pensavo che venisse, infatti l'ho gridto perché dico, vabbè, l'ho benito Ha pingato, ha pingato, però non ci è andato più E ora sta arrivando Ah, cagare Ora devo andare back Ma guarda tu Bonked, you go to Hornetail Amico mio, secondo te non ti dievo? Nocturne Ma lo avete scappato Nocturne è scappato, perché? Lo devo fosse morto perché non lo vedevo più Oh, gg di roba, grazie per la sub Per la sub Bella, man Per 37 mesi insieme Holy moly Ah, Dio mio Ma non c'è motivo di fare... Ah, vabbè, tu ti prendi la Torre No, io voglio la Torre, vaffanculo C'è Lux, attento Attento al Lux, qua C'è il mondo Via, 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 via Vattene, vattene, vattene I cazzo è O Polesemente è better jungler st'apartite Quanto ti vogliono? Sì, non ho ben capito qual'è la logica. Vabbè. Bottlin, non ho vinto, arrivo mid. Corro mid, corro mid, corro mid. Ce li facciamo entrambi. Vabbè, mi faccio a lui. Che cazzo sta succedendo in sto game? Che cosa sta succedendo in sto game? Ah, cazzo. Che sto guardando? Basta fare questi piu! Che cosa sta succedendo in sto game? Arrivo mid. Sì, ti faccio uscine, tranquillo. Eh, ho preso pure il minion. Tor, Tor. Ah. Ton. No, è che non mi ero accorto della cosa, stavo guardando con un'altra roba. Il drago, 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 drago. Eh, prendo l'andata di minion e arrivo. No, Lux. Mi hai fatto un sacco di danni. Oh, cazzo. Ma se mi giro? Ma mi volevo girare. No! Via! No, Bard! È su Bard, è su Bard, è su Bard. Lascialo morire, lascialo morire. Col cazzo che lo lascio morire, Bard. Vabbè, fai diamo. No, no, ecco su di me! Ecco su di me! Eh, vaffanculo. Aiuto, aiuto. Almeno mi ha ucciso Lux, almeno mi ha ucciso Lux. Io non devo morire, io non devo morire. Lo so, lo so. Mi spiace, I'm so sorry, amico mio. Ma al fight è arrivato un po' in ritardo. Un morello per tutti. Fatemi recuperano un po' di vita e io arrivo di nuovo. Solo Maokai ha sustain, in verità. Ecco di ultima! Ah, io mi sono trovato ecco addosso, dovevo flashare attraverso il muro. Ce l'avevo il flash durante il fight? Ah, ok. No, non ce l'avevo. Ah, ma loro non l'hanno cominciato. Oh mio Dio, Bard. Che è successo? L'ha portato con sé. Non ci voglio credere. No, non ci arrivo io. Neanche io, piango. Gin, W, ti prego. Merda. Aio. Non ci credo! Non ci credo! Ecco è sopravvissuto! No, l'ho cissuto io. Ah, è tornato indietro! È tornato indietro. Infatti dicevo, che cazzo è finito ecco! Fatemi scappare! Ho flashato per provare a prendere ecco! Lasciatemi scappare! Ahhhh! Scammato! Cacchio! Ma il fight è nel frattempo che si fa il coso, l'herald! No, no. Qua ho flashato e ho tiltato. Pensavo che ecco non avesse il clone. Non vedevo la scia dell'ulti. No! Proprio io non ho proprio visto la scia dell'ulti di ecco. Eh no, io sì. Infatti stavo seguendo Nocturne e allo stesso tempo la ho utilizzato. Ecco. Io non la vedevo proprio. Tu hai giocato. Impossibile. L'unica morte che ho è all'inizio della partita. Ugocchio gi Chuck estuvilla. Come va? Sero sei del solo punto al hope! Dove è Nocturne e il bot? Sì. Sì, è qua. Przy Tuesday lado Di Bما. Ooooo. Bard! Fammi la magia! Fammi la magia. Bele guardami! Ero ragora cả di€. Bele a fedelo. Bene. Però non c'è bisogno a party. No, no, ma hai fatto Vado a farmi il drago, va? Ah, fangula Come questa torre Nemesis non so davvero dove vada Cioè non si ha nessuna in posto di lui Il suo split è stato così tragico Che nessuno lo vuole Se avrò modo e possibilità Certo che lo farei volentieri Però Non è il mio ruolo Intervistare le persone Bonk Oh, cazzo Sì, diciamo che dovresti essere morto Non è stato worth per niente Oh, cazzo Via Ma ok, sa che la sua ulti ci mette un'eternità Da arrivare sulle persone A quanto pare no Yo arrivo sul blue buff Io sono morto Arriva What the fuck? Perché è così veloce il blue buff? Anche lui beneficia... Sì, ma così tanto? Sì Figa Eh, l'hanno fatto apposta perché... Uuuuuh Malphite ancora lo ulti? Sì Vai Malphite Malphite Devi ultare Malphite Premier Dai, lanciati addosso Pezzo di merda Uh Strozzo bastardo Si è lanciato Guarda che cazzo di infame C'ha preso Fino all'ultimo Che bastardo Cazzo di maniaco No Ops Io voglio correre in faccia a qualcuno Eh, lo so Reset Pipelli Pazzo maniaco quel tizio Eh, mi manca poco Per cominciare a fare... No, in verità dovrei fare Zonia Fuck it Vado back Prendo Zonia Quando ti manca la vecchia ultima ocai Intendi l'aspirapolvere di danno? Mamma mia che inutile No, non era male Quando era sbilanciata era fucking busted Proprio male Ma proprio Facevi un danno spurpositato e era di ignoranza Sì, ma doveva essere sbilanciata per essere forte Sì, esatto Sì, però no L'ultimo periodo la faceva veramente cacare Non lo savi neanche Qualche volta perché te l'ho dimenticato Ok, c'è ancora il gatto fuori Si fanno le passeggiate Sir Corvocane Incredibile Tu sei ancora qua Ogni volta che ti provo a sbannare Penso che tu sia cresciuto Invece sei ancora infantile È assurdo, bro Immaginati non saper vivere dopo anni che ti banno È assurdo Ma perché Malphite non viene mai Ah, va Ti ho bannato già quattro volte Sir Corvocane Null Sai, posso guardare le volte che sei stato bannato Reduceva i danni a OE a tutti gli alleati Cacare non faceva Sì Il discorso è che era abbastanza situazionale come cosa Era forte Allora, il competitivo era mega forte A prescindere dallo stato di bilanciamento della spell In solo chi era ingiocabile Perché letteralmente tutti gli alleati Dovranno stare in un punto minuscolo È impossibile in solo più Ega, don't go alone C'era Malphite accanto a me Non facciamo il cazzo Sei un pazzo, sei un pazzo Eh, non è sei un pazzo È proprio la cosa in pace Dai, mi hai preso sul serio Oh Easy Non ci credo Malphite, il campione Uno tra i campioni più forti in un team fight Split push Bravo Malphite Tu si che sai giocare Oh no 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 Guarda sta stronza Dove sta? Dove sta? Dove è finita? Rip C'è il redbub, by the way Prenditelo Eccolo È qua L'ha uccisa Gina, alla fine Aspetta Yeeeh Mi ho sperato che ho dentro la ulti Dove è? Pezzo di merda Vieni qua Q Merda Sono vivo Guarda, sono un bennino, mamma No, he's kind of win trading Better jungle win Ah, hanno surrendato addirittura Però Glielo dico Almeno due torri con Ziggs Dei prenderle sempre Oh, ma non finisce? No, finisce Lo stava finendo la partita Almeno due torri Dei prendere sempre con Ziggs Lo stava finendo la partita Ah Eh, perché c'è la pubblicità Ma sai che io ho fame Te l'ho detto 40 Anzi, meno di 40 minuti fa Prendi Pipsi In verità In verità non si potrebbe bestemmiare in questo streaming Di solito no È proprio un big no no Comunque io perdo Adesso perdo Aspetta Ero a 23 LP Sono sceso 8 Quindi ne ho persi 15 E ne vinco 18 Eh, grazie al cazzo Mi sono distrutto l'MMR Io Ne ho presi 17 Yey, top damage Forse 16